A Pablo. Neri ossidiani lucenti sono i tuoi occhi cadenti, con malinconici echi tu preghi. Sotto i portici in rovina, sopra Malva Marina, Garcia, la poesia, sull'umana follia, così che dall'amore si tragga migliore via. In treno. Sulle rotaie filano i muri, i cespi bruni, rotolano i desii sciolti dai funi. Verdeggiano i campi, le sparse chiome sui trampoli. Poi lì c'è un fiume che scorre e simile a me al mare corre. A voi non sentirmi solo, a voi il sentire la profonda gratitudine, a voi maestri della mia vita e a voi che la devo infinita. Occhi, a quei bei pigmenti glauchi fermenti, che dolcemente irriverenti sono fra i più lucenti. Totalmente negata e tradita è la fantasia. Ti danno sempre il resto di un importo. Soltanto i bambini non hanno moneta di scambio. Lo schianto del silenzio schiacciato si incurva nel pianto, poi si volta nell'onta. E poi, schianto, dolore, pianto, divengono sussurro azzurro, canto. Sei bella col mare viola, le finestre aperte, il mercato, il tramonto, la sera, quando non c'era e si poteva aspettare. Napoli, sola, dorme sul mare, ferita e puzzolente, risplende, né svincolata né immacolata, povera e ricca, vecchia e bella, cattura e si impegna. È unica e può farti dimenticare il passato nel suo odore di mare. La notte il cielo ha un buon odore di stelle e tra me e il tempo, finché ancora il tempo ha passi lenti, sentiamo qualche cosa come se fossimo in sogno. Il non ripetersi del ripetersi e il naufragio delle emozioni. Sento solo l'antica eco dei miei pensieri. Vago nella nebbia quando mi affaccio al mondo esterno. E più oscura e fitta, più mi spaventa. E torno ad ascoltare l'eco, nella quale a volte mi perdo. Ed ogni volta penso che sia l'ultima. Siamo invisibili, siamo i vostri cattivi pensieri, siamo i vostri brutti sogni, siamo malgrado la vostra indifferenza. Fragile, sghembo, sbilenco, ma affatica il nuovo giorno, la notte consumata e stanca mi avvolge. La brezza mattutina carezzava il nostro viso ed una lacrima sgorgava, inesorabile, cadeva, mischiandosi al sapore delle nostre labbra carnose, che avidamente si baciavano. Ritratti di donne, o donne schizzate o donne biografite. Donna Vulcano. Nastro trasportatore di luce e di carne, linfa verde densa che unge, vulcano di visioni e di parole, legno vibrato di immagini, fuoco nero,
infisso nel centro di fondi boati, miscela di colori carnali e allucinati. Sorelle, sempre diverse, sempre chi più chi meno, sempre in contatto, sempre reciprocamente deluse, sempre vicine, sempre. Donna Olio, si insinua, gocciola, unge, frigge, condisce, blandisce il letto, la mente, il corpo, l'alito, il libro che ha sul comodino e che non apre mai, troppo impegnata a librificarsi. Questa è una donna d'altri tempi, si chiama la signorina D. Scatole, scatolette, scatoline, pentole, pentolini, padelle, vestiti, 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 poggiati su tavolini, poltroncine, divani, sgabelli, grucce, aggrappate a mensole, a chiavi, a porte, ad ante di credenze, piene di sale, zucchero, pasta, pelati, tonno, fagioli, lenticchie in scatola, perché non si cucina più, la pila di piatti, teglie, insalatiere, yogurtiere, sul fornello è un po' instabile, non lo permette. Per il caffè si intende il posto c'è. Sono appena arrivata, dice indicando le quattro valigie piene in corridoio. Quelle nella stanza da letto non le apro, sono dell'anno scorso. Non le ho svuotate, ho ricomprato il necessario, poco a poco, perché l'estate scorsa non stavo bene. Sposta qui, sposta lì, ci si siede in salotto. Cuscini, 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 cuscini. A volte mi viene mal di collo e di notte non trovo la posizione giusta. I ritratti degli antenati guardano silenti d'attorno. Il gatto si arrampica lento sulla tappezzeria a fiori del sofà della signorina D. Non si è mai sposata, eppure era bellissima.